Nebbiolina facciamo, nebbiolina facciamo Nebbiolina facciamo, ma anche se lo conosci Copertino, di San Giuseppe di Copertino Bene dire qualche strofetta a tuoi Vieni tu da qua e stai, vieni E vieni bella mia, vieni stasera Cosa dice la mamma tua non c'è? Dai, dai, ancora Ci sta a ridere, moro? Dai, dai Vieni te lo, stai a riprendere le venti in situazione Vieni un po' le piccani Poi Io tu dى chi pia, io gli occhi Dio stare bene, perché ora ho fatto Vieni i occhi Dopo te ti поставtono Vieni, vedo io Vieni i occhi Non vieni, ci prega i signori passeggeri di allacciare le cinture di sicurezza, stiamo per decollare, vede che si apre un'ala sinistra, adesso piano piano lentamente si apre l'ala a destra, adesso andiamo su e giù, si prega i signori passeggeri, signora questo è il mio lavoro, si è calma un po' per fare, però posso dire una cosa, a me non mi vedono perché sono uno e ho tanta voglia di vedere, ok grazie, te l'ho detto in silenzio, cammina non è tanto, passo e li chiudo.